La sesta corsa del programma è una categoria G, il ritirato non partente, anzi Brigante Risaia, e il campo si riduce a 10 cavalli. 1 Bella, 2 Cupido GSO, 3 Viking 3B, 5 Allegro La Sol, 6 Amore Stecca, seconda linea, 7 Barolo Griff, 8 Bliss del Circeo, 9 Cenerentola Leo, 10 Zilla Font, 11 Chekhov, proprio Chekhov il favorito, Antonio Di Nardo in sediolo, numero 11. Macchina che accelera, leggermente discosto Chekhov, mentre la lotta per il comando vede Numero Allegro La 2, Sol Cupido cercare di GSO, assumere l'iniziativa, squalificato. mentre è rimasto fuori corsa Bliss del Circeo. In vantaggio passa dunque Allegro La Sol nei confronti di Bella. I due completano la piegata, 14,6 i primi 200 metri di gara. Amore Stecca segue più indietro, mentre dalle retrovie c'è la risalita velocissima di Chekhov. Poche battute, Chekhov raggiunge la testa della corsa, arriva su Allegro La Sol, anzi si ferma a contatto con Bella in seconda posizione. Intanto i 600 in 46,2, con Chekhov che ora sulla dritta prova a riavvicinare Allegro La Sol. La terza posizione lungo la corda per Amore Stecca, poi al largo c'è Zilla Font, via via gli altri. Se ne vanno i primi 800 in 1,1 con Chekhov che sbotta di galoppo, e così in vantaggio rimane Allegro La Sol nei confronti Numero di Bella. 11, Chekhov, Terza posizione squalificato. per Amore Stecca, chilometro che se n'è andato in 1,16,4 e avanza Amore Stecca a questo punto. Amore Stecca si porta in breve al sediolo del Numero 9, leader. Cenerentola Leo, squalificato. Squalifica anche per Cenerentola Leo, mentre in corda in seconda posizione rimane Bella, seguita nell'azione da Barolo Griff, mentre si esaurisce Amore Stecca, cerca di venire via anche Viking 3B. I primi due però si sono staccati in lotta, con Allegro La Sol che ha preso 2 lunghezze di margine a Bella. Allegro La Sol in vantaggio all'ingresso addirittura d'arrivo. Allegro La Sol e Bella in seconda posizione fanno il vuoto e Allegro La Sol vince da lontano con Carmine Piscoglio. Secondo posto per Bella, al terzo finisce Barolo Griff. 1,15,3 il ragguaglio conclusivo, con 29,1 a chiudere. Bel primo piano per Allegro La Sol, in sediolo Carmine Piscoglio, che vince in percorso di testa. Davvero ottima la prestazione dell'allievo di Michele Raimo, affidato appunto a Carmine Piscoglio, la scuderia della signora Nicoletta Danieli.